Benvenuti in questa terza lezione di Blender. In questa lezione vedremo la 3D View, in particolare le viste, e in seguito poi la visualizzazione degli oggetti. La 3D View è la finestra principale dove avviene la maggior parte del lavoro. Quando si apre un nuovo lavoro, all'interno della 3D View si vedono tre oggetti: una telecamera, un cubo e una fonte luminosa. In Blender esistono quattro punti di vista fondamentali: la vista frontale, la vista laterale, la vista dall'alto e la vista camera, cioè quindi dal punto di vista della camera. Le diverse viste possono essere richiamate velocemente con il tastierino numerico. Con il tasto 1 si richiama la vista frontale, con il tasto 3 quella laterale, con il tasto 7 la vista dall'alto. Per visualizzare le viste diametralmente opposte a quelle sopra e appena dette, basterà premere il tasto CTRL e il tastierino numerico della vista desiderata, cioè quindi il tasto CTRL 7 per ottenere la vista dal sotto, il tasto CTRL 1 per vedere la vista da dietro, il tasto CTRL T per quella che è la visualizzazione da sinistra. Ciascuna vista 3D può essere mostrata secondo diversi tipi di visualizzazione. Blender propone all'apertura del programma la visualizzazione cosiddetta prospettica. Si può passare, utilizzando il tasto numerico 5, alla visualizzazione ortogonale. Per passare da una proiezione all'altra, dunque, basterà sempre premere il tasto 5. Gli altri tasti numerici della tastiera mostrano altri tipi di vista, solitamente anche poco utilizzati, derivati dalla rotazione della vista corrente. La rotazione avviene rispetto agli assi della vista corrente. Con il tasto 2 o con il tasto 8 si avrà una rotazione rispetto all'asse orizzontale perpendicolare alla vista corrente, mentre con il tasto 4 e 6 una rotazione rispetto all'asse verticale. La vista della telecamera è richiamabile con il tasto 0. Aggiungiamo a questo punto all'interno della scena alcuni altri oggetti, come ad esempio un cilindro e una sfera. Per visualizzare tutti gli oggetti all'interno di una scena, il tasto di scelta rapida è il tasto Home. Per visualizzare invece un singolo oggetto selezionato o all'interno della Preview o all'interno della Outliner, basterà premere il tasto punto. Sempre della 3D View. Selezioniamo il cilindro, tasto punto, selezioniamo la luce, tasto punto. Per visualizzare un singolo oggetto all'interno della scena, escludendo quindi tutti gli altri oggetti, passando dunque a quella che viene detta Local View, il tasto corrispondente al tastierino numerico è il tasto diviso. Come vedete, tutti gli altri oggetti sono scomparsi dalla scena ed è rimasto il solo cubo che era selezionato. Ripremendolo compariranno tutti gli altri oggetti. Lo spostamento della vista in Blender avviene soprattutto mediante l'utilizzo della rotella al centro del mouse, con cui è possibile fare degli zoom e, tenendola premuta, fare delle rotazioni. In combinazione con il tasto Shift, con la rotella è possibile simulare quello che è il comando Pan. Per poter zoomare su un singolo oggetto, fare quindi il cosiddetto zoom finestra, la combinazione di tasti corrispondente è Shift B. A questo punto vedete come cambia la visualizzazione all'interno della finestra. Si disegna una finestra con il tasto sinistro sull'area che si vuole visualizzare, Shift B, per poter zoomare. È possibile infine andare a sezionare quella che è la vista. È molto comodo
quando si lavora magari con degli edifici per poter lavorare all'interno, quindi si creano nella vista delle vere e proprie sezioni. Questa opzione è attivabile con le combinazioni di tasti Alt B. Si disegna a questo punto una finestra e ciò che sarà contenuto all'interno della finestra sarà ancora visualizzabile e sezionato. Per tornare alla visualizzazione precedente si ripreme con la combinazione di tasti Alt B. Finora abbiamo visto all'interno della 3D View gli oggetti nella rappresentazione solid. È possibile in Blender avere diversi tipi di visualizzazione degli oggetti. Si selezionano dalla Viewport Shading i tipi di visualizzazione. La più semplice è la Winding Box, in cui gli oggetti vengono rappresentati come dei semplici parallelepipedi delle dimensioni dell'ingombro dell'oggetto stesso. Come vedete c'erano all'interno della scena un cilindro, un cubo e una sfera, e in questo momento invece andiamo a visualizzare solo 3 cubi dell'ingombro degli oggetti. Il secondo tipo di visualizzazione che propone la Viewport Shading è la Wireframe. La Wireframe mostra la geometria complessiva dell'oggetto, molto comoda quando si deve andare a modellare e riuscire a visualizzare tutte quelle che sono le facce di una mesh. Questo tipo di visualizzazione è richiamabile con il tasto Z. L'altra visualizzazione, che è quella che abbiamo visto finora, è la visualizzazione solid, che è la più utilizzata, in cui vengono rappresentate le superfici degli oggetti. Vi è poi la visualizzazione textured. In questo caso agli oggetti non sono ancora state assegnate delle texture e quindi vedremo ancora tutto grigio. La rappresentazione dei materiali, anche in questo caso agli oggetti non è ancora stato assegnato un materiale, quindi resteranno sempre tutti grigi, e l'ultimo tipo di visualizzazione, che è la visualizzazione rendered, in cui viene visualizzata una vista renderizzata in tempo reale della vista 3D. Per questa lezione è tutto, vi ringrazio e alla prossima.